Sei pronta? Sì, sono pronta. Ti ho scritto una poesia. Ah, brava. Se che tu mi scrivi sempre le poesie, adesso l'ho scritta anch'io. Bravo, Per la partenza. Te la leggo. Bravo, leggi. Allora, dice così. Cara nonna Luigina, la lontananza è come il vento. Spegne i fuochi piccoli, ma accende quelli grandi. Non saremo mai troppo lontani, finché guardando in alto vedremo entrambi lo stesso cielo. La malinconia della separazione non è nulla in confronto alla felicità del ritorno. Ti voglio tanto bene, mille milioni di bacioni, Davide. Bravo, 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 una bella poesia, sono contenta, bravo. Ci ho messo tutto il giorno. Hola, Peppa. Eh sì, perché dovevo farla bella. Dovevo farla bella, dovevo metterle, farla. Tieni, la rima. Spera la mia poesia. Grazie. Guarda che bella poesia mi ha scritto. Un bel ricordo mi lascia il mio Davide. Bravo. Leggila ogni tanto. Bravo, sì sì, ogni tanto la leggo, bravo, bravo. Hai fatto bene, bravo. Io non te l'ho scritto, ma... Come no? Me l'hai scritto? Ah, beh, sì, sì, è vero, sì. Ma volevo mandare... Cosa fanno là tutti... Cosa fanno là? Oh, ma sono... Cioè, no. La mia poesia ha avuto un minuto di attenzione. No, ma... Cioè, ma... Sì, proprio... Dovevo spegnere così non vedevo... No, guarda là, fa niente. No, non ti importa nulla della mia poesia. No. Mi importa, ma vedere l'altro ti messi giù per terra. Basta, grazie. Non ti scrivo più poesie. No, perché? Perché non ti importa. Ma come non mi importa? È qui che senz'altro che la leggo. La tengo proprio come ricordo, cara nonna Luigina. La lontananza è come il vento. I fuochi piccoli, ma... Adesso non so più.